E allora, state dormendo? No! Tutto bene? Are you guys from the East Coast? Non hanno quella battaglia come state vivendo. Sarebbe cosa? Bari vs Genova. Non, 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 non. Comunque questa qua è West Coast. Put your W's up. Questa qua è East Coast. Put your... Ok. Continuiamo. Un museo. Qu lun bo' Un museo. Qu lun bo' Qu lun bo' Qu lun bo' Un museo. Un museo. Un museo. Ho duro. Grazie per la visione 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 Grazie per la visione